Scusate, questa macchina è un po' ballerina, forse viene un po' mosso, balla tutto, balla. Pazienza, devo comprare macchina nuova, appena faccio 13, va bene. Sì, ora con sta scusa il signor Lukaku è un po' scuro di carnagione. Gli sfottò sono sfottò. Secondo me il razzismo non è giusto, non ci vuole uno scienziato a capire. Però, signori belli, non c'entra niente, perché i tifosi sfottano l'arbitro. L'arbitro cos'è? È giusto dire all'arbitro stronzo, pezzo di merda, cornuto, bastardo, tutto amore alla razza? Cioè, l'arbitro si può offendere perché è bianco. Uno basta che è di colore, se viene tartassato dai tifosi avversari è razzismo. Quelli erano cori per distrarre Lukaku e farlo deconcentrare. I tifosi volevano dare una mano, era solo per innervosirlo e farlo sbagliare. Non c'entra niente razzismo. Ora non vado un cinema, ora si fa un cinema. Questa scusa con questi giocatori di colore che non possono essere nominati perché subito è razzismo. Però se un giocatore è di colore bianco gli puoi dire la qualunque, gli puoi insultare la madre, la sorella, la figlia. Se è nero è razzismo e c'è un problema di Stato. Che finitela va, che vi abbiamo regalato sto pareggio e vi lamentate pure. Abbiamo fatto sto regalo e vi lamentate. Finitela, non siate ridicoli, piangi, o meglio ancora, chianci. Siete ridicoli. Comunque, ancora c'è il ritorno a Milano, poi vediamo. Poi si fa, all'ultimo parliamo, alla fine parliamo come finisce secondo. Va bene. A breve ho qualche risultato e ci facciamo la bollettina pure questa settimana. Vi saluto.